Greasy Groove Flash Factory mi sa che non c'è un cazzo Ma è che c'è tanto Via tutti a Greasy Groove Eh però La miriade che si è buttata Non so se l'hai notata Invece Ma te pare Sono di tutti via Sono di tutti Non ne vedo uno Esploriamo Facciamo una città tutta per noi No c'è gente c'è gente Dove? Eh di fianco a te Anche sotto la tua casa Porco dio Niente di niente No ho sparato Nella casa bianca ci sono tipi Ho provato una marea di robe Io un cazzo proprio Sono tutte e due qui Sta bevendo un beverone Quanto mi piace La mitraglietta Siamo a terra entrambi Mi ha ammazzato Mi ha ammazzato Occhio cosa ho sentito Stare animando La marea di robe Vai con il Sta scappando di sopra Quanto cazzo ce ne sono? Ma è sempre lui E' sempre lui Andato qui sotto Occhio ha rianimato l'altro Ah no E' sotto e' sotto No ma sopra Ah ecco perché è sotto Non poteva andare sopra Bello Bello Stupendo Che cazzo sarà Bello Bello L'entrata è entrata in casa Niente Molto invitante come casa quella Spari molto a destra Molto lontano Lei è riaperta lo sai Ma come è invitante anche quella casa qui E' quello un garage Peno male Quello di primo non so cos'era Perché c'era una porta normale Chiamarlo un garage mi sembra strano Quello porta fuori Al balcone E la casa è proprio sopra dita Wow Ce la fai? Dami la vita! Non ho mai C'hai anche le munizioni Hanno fatto solo quella dove erano prima Ah un'entrata Anche bella grossa Bella la camera Grazie Fatto Sei un coglione Un po' eh Un grande magazzino dove c'è una Fica sembra un mio collega Quella faccia Permesso Salve vorrei ordinare Vorrei ordinare un becerone Prego eccolo qua Subito E' già pronto Andiamo a suicidarci Non c'era nessuno Vabbè C'è anche una cassa Sopritte mi sembra Oh si che hai dei bagni C'è sempre bella roba E' bellissima Magari Notte prima del tesoro Bello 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 Ho il presentimento che l'hai distrutta Sì Ti dicevo che Adesso giustamente ti atterrerà un approvvigionamento di fianco Ma io guarda mi sento che la zona viene qua da me Lo so già Ho sentito uno sparò a destra molto lontano Ma non volevi andare a cazzatura Ah già Eh vabbè ormai L'altro è un massacro Cioè siamo in 23 appena Già Cioè 21 Guarda Sono tutti nella zona Da qualche parte Di che si stanno arando Come se volete farmi vincere Mentre vado alla zona Fate pure Sì si Si ammazzano entrambi a vicenda Uno la c'è aggrata L'altro ammazzano normale Ma guarda Si stanno arando Cioè Ma dov'è la zona È preciso Verso l'Utley Che ha l'Arcente Ho sentito uno sparo Verso Silly Verso Dritto qua Una roba blu O vedo male È una trappola a terra Buona Invece c'era uno sparo E qua sopra Un 13 Stavate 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 Traglietta Che non so Usare Guarda Chi c'è Lì davanti Stavate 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 E' sopra l'albero! Non è salito da lì, è salito dall'albero! E' saltato leggermente a sinistra! Dove vai? E' leggermente a sinistra, lì sotto! Perfetto! Aveva un cecchino viola e basta! C'è proprio un ratto allora! Dato che ce ne sono ancora undici, sono tanti, lascia che si massacrino da soli! C'è ma cosi' esageli quanto manca dalla zona lì! Dove stai mirando? Che cazzo è andato? Eh, lì lì sotto! Mi dite non andare contro la trappola! E distruggirli lo qualcuno! Vabbè lascia stare, la zona sta arrivando! La zona sta arrivando! Ma che si costruisce? Non entrare! Adesso si costruisce una rampetta, eccolo lì, è la testolina di merda, la vedi? Ehi! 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 Secondo me non ho sentito nessuno! No! Non andare! Non andare! No! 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 Ma la zona arriva! Su sento! Pssuuu! Morto! Mi spari io li sentivo da sinistra! Molto lontani, quindi saranno sulla casa, no, non ci sono più sulla casa! Ma lo so, guarda, io sto qua Eh, guardalo lì Guardali lì Se morivi per la trappola ti ammazzavo Ti venivo a prendere allo stadio La tempesta, la tempesta, tutto il disturbo Mi sa che i due dietro di te ci sono ancora Controlla la roccia che è dietro di te, scusa Dietro di te hai fatto un giro a 360 gradi Possibile che sono quei due che è andato nella tempesta? Sì, sì Sarebbero stati tutti imbecilli E poi sono morti in due Beh, uno è sicuramente dentro a quel cosola gigante Due a quanto pare Orca Non ha capito Però su 20 secondi E c'è la zona di fianco Stavo tutto preso, eh Eh sì, ma adesso devi andare Teniti l'albero, quello lì a sinistra E vagli addosso C'è il tipo a sinistra Tipo a sinistra che t'ha visto All'albero Albero roccia Leggermente a sinistra No, vabbè Ok, vedi No, no, non star così Perché ti vede quello lì a sinistra Sponiti leggermente a sinistra E guarda quello lì, ti prego È dritto davanti a te C'è una mira iniziale con il cecchino Che fa paura Eccolo Ma non c'è l'arma d'oro, eh Devi pushare O costruisci Continua a sparare Lui Ok, tu affronta quello sinistra Perché è l'unico È morto Ah, è morto? Beh, lasciali fare Sai che sono in due contro due No, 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 no Non mazzarlo Dopo come affronti gli altri Eh, ciao Eccolo Eh, ma toglitelo questo cecchino Non vedi niente Non vedi niente Eh, vedi che è a sinistra Tipo sopra la casetta Eh, dicevo che stava pushando Eccolo E non ho capito perché Non hai voluto lasciarli affrontare Grazie per aver seguito il video Se vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare un mi piace E di condividere Inoltre, se non siete ancora iscritti Vi ricordo di iscrivervi Qui sotto E Noi ci vediamo alla prossima Ciao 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 Ciao